Ancora una mala riflessione sul nostro essere meridionali, pieni di talento, di intelligenza e di umiltà, ma da sempre considerati italiani di serie B della società nordica. C'è una frase di Tolstoi molto bella che dice Non si può asciugare l'acqua con l'acqua, non si può spegnere il fuoco con il fuoco, quindi non si può combattere il male con il male. Nel momento in cui ognuno di noi non fa il male, sta facendo arretrare l'oro e sta forse sognando un'Italia diversa. Ma sa che ci hanno fatto poi il male? Emanuele Castigliano Ho scritto proprio un altro esempio di male. Ma sa che ci hanno fatto poi il male? Tu si scorto lo capo stato capitale. Governo, re Iabrile, si scappara e dissenisi di qua ne portara. Fece da leggi, guerra dichiarata agli tedeschi che a chi lo sopportara. Ma sa che ci hanno fatto poi il male? E sta condanna di meridionali. Sempre sfruttati, poveri cristiani, intrarri terri, scarufati con le mani. E pure al nord, tu si ci affadiava, con la speranza che tutto si ganjava. Ma sa che ci hanno fatto po' di male? Trattati pesi e chiudi in animali. Tu sordi sicuri, spatti scudurzati, di quanti a casa erano ristati. servivano razzi, lucori non c'entrava, merci di macello, caddano si trovava. Ma sa che ci hanno fatto po' di male? Non c'era casa quelli per ignorare. Massati, intrabbarracchi scubirchiati, hanno fatto quelli terri ricicciati. Non ti capivano? Zitto di ristare, da stavi solo per tu di fagliare. Noi eri in uomo, noi eri in agoscienza, ti supportavano per la convinienza. E soffrendo da riavano la famiglia, di quella lontananza caspariglia. Costienti e suduri, i figli hanno studiato, in noppa di ricerlo passato. Padre non puoi, sono quarti italiani, tra villari sono due figli di villani. Razzi e Cervietto non ci hanno portato, i meglio posti sti fili hanno occupato. E grazie a noi ci può sanno largare, e mo' come sia che sanno scordare. Forse è vero. Non sanno sbagliato. Che non può essere, che hanno certificato, ti ricanosci il po' e le passano anche. Il loro rieste figlio dei negranti. Ma questo è un oro, il mio merigno, e mo' capisco, ci hanno fatto po' di male. Grazie. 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 Grazie.